ragazze, credo di avervi annoiate abbastanza. Riposatevi un momento, ma non allontanatevi, che tra poco andremo tutti a colazione. Buongiorno, cara. Buongiorno, papà. Di, che te ne pare? A me sembra molto bello, ma sai che io non mi intendo molto di queste cose. Comunque, grazie del complimento, papà. Ma sì. Cos'hai? Mi sembri un po' turbato. Niente di grave, Gabby, no? Mi annoio. Anzi, per dire la napoletana, mi sto scocciando. Ma perché, papà? Chi lo sa, forse perché ho troppi soldi e non so come spenderli, Povero papà. Non scherzare, che mi sai, io mi sento molto infelice quando penso a me stesso, io mi commuovo, io sono perseguitato dal denaro. L'altro giorno, per esempio, gioco così per ridere, un terno all'otto, 3, 13 e 27. Non mi esce secco sulla ruota di Napoli? Faccia magnoco! Lassa! Se la trovo questa volta gliela faccio pagare per tutte! Lassa! Ma che fai adesso? Che sono arrivata ai turni? Peggio dei turni! Oh, ragazzi, ma chi cercate? E chi volete che cerca? Mia nipote! La mia disgrazia! La mia dannazione! Che le mi farà moglie su?
parlare. Ma non muovete, c'è lei! C'è lei! Eccellea, volete sentire una bella canzone? Una di quelle che piacciono a voi americani. Perché? Tu sai le canzoni che piacciono agli americani? E come lo sa, Eccellea? Certo che lo sa, questo signor. Ma Eccellea, che siete giallo voi? Volete sentire una bella canzone? È vero, voi volete sentire una bella canzone, Eccellea? Volete sentire una bella canzone? Lasciatelo suonare, grazie, Eccellenza! Si vede subito dalla faccia che siete un intenditore. Voi siete un intenditore, Eccellenza. Voi siete un intenditore. Sì, da giovane mi dilettavo. Ah, hai visto? Il signore da giovane si dilettava. Vi dilettavate, Eccellenza? Voi vi dilettavate, Eccellenza? Non ci stavate, Italiani! Via! L'esercizio che adesso vi vado a presentare è il più difficile del mio repertorio. L'anno scorso a Berlino ebbe l'onore di presentarlo a Sua Maestà e per premio gli regalò queste decorazioni che io porto sempre con me e che voi tutti potete ammirare. Prego, signor! E ora, attenzione, signor! Il massimo silenzio. Ai bellissimi bot. Buongiorno signorina. Buongiorno mister Schiff. Buongiorno. Dove state andando? Beh, stavo andando alla spiaggia. Sono passato di qui per salutarvi, signorina. Siete gentile. Grazie. Vabbè, io devo andare. Arrivederci, mister Schick. Un momento, signorina. Signorina, io dovrei parlarvi, signorina. Posso osare? Osate pure. Grazie. Signorina, io vi devo fare un lungo discorso. Dunque, 3 mesi fa, al teatro Excelsior di New York, un simpatico giovane, io, era seduto in una poltrona. Poltrona, diremo, situata sotto un palco, palco occupato da 2 signore. Una delle due, come posso dire, già matura, appassita, e l'altra... L'altra sfolgorante di bellezza e di gioventù. Eravate voi. Eravate voi e la vostra ripugnante istitutrice. Ma non importa. Dunque, le 2 signore, diremo per seguire meglio le peripezie del dramma, si sporgevano dal parapetto del palco. Mi seguite? E ad un tratto, come posso dire? Posso dire, ecco, in uno dei momenti più patetici, il giovanotto sentì la sua fronte bagnarsi di lacrime. La mia fronte, sì. La vostra fronte? La mia fronte. Piangevano dal palco ed il pianto cadendo dagli occhi dell'adorabile signorina veniva ad innaffiare il giovanotto che era seduto sotto, che poi ero io, come si può innaffiare un garofano, ecco. Ma non ero io che piangevo. Io non ho mai pianto a teatro. No? No.
se piangeva la mia istitutrice. Ma non scherzate, miss. Ma allora le lacrime che mi annaffiavano come un coso, come un garofano, erano le lacrime di quella brutta vecchia della vostra istitutrice. Ma è orribile, miss. Certo. Oh. È tutto questo che volevate dirmi? No, non è tutto qui. Miss, voi mi conoscete ormai. Voi sapete che io sono uno che va sempre in fondo alle cose, no? Ebbene, miss, la sera stessa io seppi che eravate la figlia del miliardario Toby Cutter. Il giorno dopo io mi presentai a vostro padre e mi offrì in qualità di segretario. Miss, mi fu permesso di contemplarvi ogni giorno da allora. Fu per questo allora che lo faceste? Fu per questo, miss. Ma oramai ho deciso, sapete. Oggi stesso, miss, io parlerò a vostro padre. Non mi chiedete perché? No. E proprio voi me lo dovete chiedere, se no è finito. Va bene. Perché? Ecco, perché. Dunque, per chiedere la vostra mano, miss. La mia che cosa? La vostra mano, miss. Per me? Fate pure. Sì. Ma state ben attento che mio padre non vi cacci via, e non precisamente con le mani. Arrivederci, Mr. Schick. Addio, Miss Gabby. Mangiato con i nostri amici. Ma non vedete che mi sto divertendo? Sbagliato vengo pure voi. Kathy, vi viene un'idea. Se portassimo questa scugnizia in America e la presentassimo ai nostri amici. Sarebbe divertente, immagina che è successo. Che? Io in America? Sì, tu in America. Come ti chiami, piccola? Salomè, lo pittore forestiero mi ha detto questo nome. E ti piacerebbe venire in America? Assai. Un momento. Tu, vieni da qua. Chiamalo fa così, qua. Mia nipote non è un souvenir che si compra e si porta via. Da Napoli la porterà via solo l'uomo che la sposerà. Eccoti servito, papà. Quando è così, e allora me la sposo. Me la sposo. Dico che se non c'è altro mezzo per portarlo con noi, me la sposo. Vuoi diventare la moglie del miliardario Toby Cutter? Ma manco poco a capo. Sarete miliardario, ma siete anche vecchio. Statta zitta tu. Voi, come vi chiamate? Ma avete detto sul serio? Ma certo. E tu tieno coraggio e dici che no. Sposatemelo voi, io non la voglio, è troppo vecchio. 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 Così bellino, guarda. Uno la concia, lo voga, così. La mette a posto, cagna a capo e poi. I miliardari non hanno età. Non la voglio. Dice, state accorto. Tua madre ti ha affidato a me. E se tu rifiuti questa fortuna, io ti faccio rinchiudere, quant'è vero! No! Non chiusa mai! Andiamo, signore, dite che avete scherzato! Ma no! Non ho scherzato, niente affatto! Guardate che accetto, e allora cominciano i guai per voi! Ma sono pronto a tutto! Vabbè. Oh. Acconsento! Grand Hotel delle stelle, sempre a
cuote del resto. Con la porchetta non sa per colazione, o per la tassa di lusso una versione, della moda poi non segue mai le oscillazioni. Eppure quanti hanno lei lasciato il cuore, quanti alla vicina partendo le han detto con ansia e dolore. Perché a me non piace sentir cantare. Graziosa quella ragazza, vero? Sì. E a voi non piacerebbe venire in America? Eh? A me? No. Oh! E se vi dicessi che laggiù potrei farvi diventare ricco? Non verrei lo stesso. Ah, sì? E perché? Perché a me non interessa diventare ricco. Lo vedete? È inutile. Io non potrei mai allontanarmi da questa gente, dal nostro cielo, dal nostro mare. Signori, o soli o mare, non si comprano con la ricchezza. È vero. Comprar puoi tutto, puoi qui tutto aver. Follie puoi far, ti basta di voler. L'arancio abbiamo che fiorisce il sol, e la canzone che sospira il cuor. Signore,
hai cantato tanto fu. Mummificato, sì, sono un po' maturo, ma ti renderò la vita gradevole e felice. Oh, veramente? Sì. Badate che quando saremo sposati mi vorrò spassare assai. Beh. Io sono una guagliona allegra, leggera. Leggera? Sì, insomma, è contrario a voi. Perché vuoi dire che sono pesante? Ma è proprio questo, quanto è baccalà. Andremo spesso ai balli, ai teatri e a tutte parti. Ah, sai anche ballare? Certo, la tarantella. Perché? Voi non la sapete ballare la tarantella? Beh, credo di no. Non la sapete ballare? Credo di no. Ah, venite qua, provate, venite, venite. No, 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 è buona, no, non sono cose per me. Non è cosa per me. Non sono cose per voi. Se vi annoiate mi farò accompagnare da qualche altro. Da chi, per esempio? Da un giovanotto che mi fa la corte da qualche giorno e che mi piace assai. Ah, e me lo dici in faccia? Io non nascondo mai nulla. Anzi, vi dirò che quando ha saputo del nostro matrimonio mi ha detto: sposo, sposa pure, mister Toby, tanto quello campa poco. Tra un paio d'anni sarà morto e noi ci godremo in pace i suoi dollari. Ma sì, ha detto proprio così. Proprio così. E chi è questo mascalzone? Chi lo sa? Come non lo sai? E come non lo allora so? Allora dimmi chi è? Chi è? Quando penso che arriva adesso, calacca! Sì, il mio segretario! Il mio segretario! Signor Toby! Ah, giusto io! Buongiorno, signor Toby! Ti devo parlare! Anch'io, signor Toby, vi cercavo per l'appunto, già! Ditemi un po', tartufo! Tartufo! Che carino, tartufo! Ma non capisco perché, tartufo! Ad ogni modo, signor Toby, io venivo a farvi i miei complimenti per il vostro matrimonio ed augurarvi 100 anni di... 2 anni! No, no, 100, signor Toby! 2 anni, ma io vi stratterò la lingua! Mascalzone, siete licenziato! Ma, signor Toby, ma io sono un uomo che va dritto! All'ospedale! Se vi pare che vedere da me! Sì, signor Toby! Sì, signor Toby! Signor Toby! Ma
Ma che cosa gli ha preso? Ma perché ce l'ha con me? Niente, gli ho detto che mi avete fatto la dichiarazione. Che dichiarazione? D'amore, no? Io? A voi? Sentite, ma chi vi ha mai conosciuta voi? Andiamo. Per mandare all'aria un matrimonio mio. Un matrimonio mio? Allora perché avete scelto proprio me? Perché? Perché ho scelto il primo scemo che mi è capitato. Quel vecchio mi vuole sposare per forza, io gliene farò passare di tutti i colori. Ma bella, e perché? Perché? Perché io non voglio lasciare questo mio, non voglio lasciare. Salome, vedi, da questo lato ti comprendo, Salome. Io ho l'animo sensibile. Bimba mia, la luna e il mare belle son per far canzoni, ma non danno da mangiare, della prosa pur ci vuol. Legati troppo siamo a questo nostro suol. Meglio ed essere legati con catene a maglie d'oro. Al cuore si può forse comandare, come amare si potrà, anche al fianco all'aria ad un papà. Ma tutte ormai le donne d'oggi di fan così furbe son. Io sono un'eccezione. Ah, mia cara, forse vuoi cercare tu da sola il mondo di cambiare. Salome, una rondine non fa primavera e di sera. Salome, tutti i gatti sono bigi e lo sai, e chissà mai. Se un pochino di frufru qualche ninno lo negret, un bijou ti prenderà come all'odola lo specchio ed allor. Salomè, Salomè, dove più la virtù? Salomè, una rondine non fa primavera e di sera. Salomè, tutti i gatti sono bigi, lo sai, e chissà mai. Se un pochino di frufru qualche ninno lo negrè, un bijou ti prenderà come all'odola lo specchio d'allor. Salomè, Salomè, dove più la virtù? Vada pure il mondo come vuol, non si cambia nulla sotto il sol. Segretario. Ma se vi dico che Salomè non ha mai visto quel giovanotto. Ah, allora m'avrebbero preso in giro. Avrà scherzato. Lo sapete, è una guagliona allegra. Lasciate fare a me. Mi fido di voi. E se non vi fidate me, e chi va vita fida? Quanta gente, ma che cosa c'è intorno a Salomè? Tanto gridar perché? Salomè, signorina, dove verrai? Salomè, che mi asti non tova. Ti sposi tu, ma parla su con un miliardario. Bada, Salomè, che Cenerentola è una fiaba. Guarda che si burlano di te.
già ti senti fata d'una regia incantata, stolta non sognare, ti potresti svegliar. Ma non rider più, mi credi indegna di fortuna, forse per invidia parli tu. Io so da me, tu non debba mai quest'angolo di ciel desidero. Invidia non ha posto nel mio sé, parla sol così chi ti vuol bene. Dimenticato del meglio mi son, un fidanzato non è ufficial se non regala l'anello nuziale. Vieni qua, sì. O ricerca frugga in ogni sito, reca l'anellino per porre al dito della fidanzata come il rito vuole qui. Questo simbolo di fe, va che degno sia d'un re, nulla è troppo per l'amor di Salome. Corri subito per l'anello, eh? Infattate Salome per il corredo, questo è il danaro e provvedi tu stessa. Ma per chi mi prendete? Io e il mio salvadanaio. Ma il salvadanaio, che carino! Sì, ho sapevo prima! Prenderate pure quello. Eccolo, ci sono dentro i miei risparmi di 4 anni. Povero salvadanaio, non credevo di romperti così presto. 1, 2, 3.
carità, non povero cieco, facita carità. A un povero cieco, facita carità, un povero cieco, facita carità, un povero cieco. Ecco qua. Facita carità. Buongiorno. Buongiorno. Ho comprato l'anello ordinatomi dal signor Toby. Carino, no? E bello, luccica poi. Vi piace? Non vado allo spiritoso. Piuttosto, ditemi una cosa. Ma voi altri donne in America non ne avete? Ma come no? Anzi, le statistiche insegnano... Che insegnano le statistiche? Che in America... E dovete venire qui in Italia a portarvi via le nostre donne. Ma guardi, che io veramente non prendo nessuno. È il signor Toby. Il signor Toby, È lui. E Salomè ha accettato. Ecco dunque accettato, basta. Accettato perché voi l'avete costretta, no. Voi. Guardi che io... Se ve la portate via, se ve la portate via... Aiuto! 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 Anch'io sto scherzando, Salomè. Io ti avevo chiamata semplicemente per dirti, Salomè, una rondine non fa primavera, e di sera, Salomè, tutti i gatti sono bigi e lo sai, chissà mai. Se un pochino di frufru, qualche ninnolo negre, un bijou ti prenderà come all'odola lo specchio ed allor. Salomè, Salomè, dove più la virtù? Salomè, una rondine non fa primavera e di sera. Salomè, tutti i gatti sono bigi e lo sai. Chissà mai, se un pochino di frufru, qualche ninno non è greco, un bijou ti prenderà come all'odola lo specchio ed allor. Salomè, Salomè, dove più Salomè? Come canti tu, napoletana, non udrò mai più, hai nella voce tutto un paradiso, il tuo sorriso, il tuo bel mar, chi può scordare? Napoletana, come canti tu, Napoletana, non udrò mai più, hai nella voce tutto un paradiso, il tuo sorriso, il tuo bel mar. Dico io, mi dovete credere, quella Don Cosimino è un iettatore. Scopa! Ma le volete di più di quella volta a Margellina? Ma... Scopa! Ma lasciamo stare Margellina! Ma quando è venuto qua l'ultima volta? Gesù, come si può fare? Io tenevo un barattolo in mano, eh? Appena quello si presenta sotto la porta, paf, il barattolo casca per terra e si rompe. Scopa! Mamma mia!
lì! Mamma mia, dottor, corrite, fasi d'ambrezza! Presto, donna Carmelina, è svenuta! Fasi d'ambrezza! Quella può defuggire tutto! Ora la mamma! Accattatevi, biscuì! Pubazzare! Accattatevi, biscuì! Pubazzare! Accattatevi, biscuì! Perché sono triste, perché? E cos'è che vi rattrista? Niente. Sono innamorato e non riesco a sposare quella che amo. E chi è chiamata? Miss Gaby Bocco.
Oh, ma perché? Per essere felici bisogna sempre innamorarsi di un'altra persona. Ah, perché? Perché l'uomo è un animale incompleto. Ma è mezzo animale. Ma qualche volta è animale del tutto. Come voi. Si capisce? Cioè, no, cosa mi fai dire? Salome. Ma sai, Salome, che tu sei una benedetta ragazza, io non ti capisco, sai. Ma è possibile che tu, non so, la tua età non abbia ancora sentito parlare d'amore? Ma sì, io ne sento parlare in tutte le canzoni. Ecco, Salome, guarda, l'amore in fondo che cos'è? È come una canzone, anzi, più propriamente è come il ballo, e cambia con i tempi, non hai capito? Guarda, Salome, ti spiego subito. Anticamente si ballava a distanza, i cosiddetti minuetti, grandi inchini. Poi passarono gli anni, venne il tempo della gavotta e ci si cominciò a toccare un pochino con la mano così. Poi venne il tempo del valzer e ci si cominciò a stringere un po' in questo modo. Poi passarono ancora gli anni, venne il tempo del foxtrot e la stretta divenne più sensibile. Ora siamo allo scimmì, cara Salomè, lo scimmì. E così anche la danza è diventata una cosa buffa come l'amore. Beh, io non conosco tutte queste danze, però... sarei curiosa di imparare... com'è? Quella della scimmia. No, lo scimmì. Lo scimmì. Non conosci lo scimmì? No. È molto carino, vuoi vederlo? Sì. Sì, ti faccio vedere lo scimmì, va. Vieni qui, ti insegnerò la nuova danza, lo scimmì. Io non sono brava, ma ho delle grandi esposizioni. Proseguiamo, fa come me. Lo stesso piede insieme a piano. Appone, verdi a te, difficile cosa, se vuoi graziosa. Sì, così, brava me, l'allieva dell'André. Scimmi, scimmi, il mondo a te qui, chi sta qui a spiegare, se ogni un danza vorrà, finché vorrai danzar, due cuori avvicinar. Dai, dai, beh, eccola qui, cugino di scimmi. Scimmi, scimmi, il mondo va così, chi sta qui a si sa, che ogni un danzar vorrà, finché potrai danzar. Complichiamo ora un po' e il più difficile cerchiamo. Danza su, che sotto il sol la vita un giro fa più. Guai per chi non gioì, il giro passa ma non ripassa. Ma si può provvedere cambiando il cavalier. Scimmi, scimmi, il mondo va così, chi sta chi fa si sa, che ognun danzar vorrà, finché potrai danzar, due cuori avvicinar. La vita in me è venuta qui, un giro di scimmie.
Lasciatemi parlare con Salomè. Che cosa? Voglio parlare con Salomè. Con chi? Gesù. Ma che sto parlando, giapponese? Desidero a parlare con Salomè. Se volete alludere, come suppongo, alla signorina Salomè, mi permetto di dirvi che la signorina è impegnata e che non può ricevere nessuno. Nessuno? Non può ricevere nessuno? Sì, nessuno. E io non mi muovo di qua finché non ho parlato con Salomè. Sentite, giovanotto. Io sono alieno da qualsiasi violenza, ma se insistete nel vostro atteggiamento sarò costretto a cacciarvi fuori dalla porta a calci. A che? A calci. E io questo volevo dire. E chi si muove più di qua? Ah sì, ecco qua. E io passo all'azione. Ma che succede qui? Questo mollusco pretende di... Lasciate stare, Giovanni, andate. Di là c'è bisogno di voi. Bene, sì. Detto, no? Voglio parlare con Salomè. Non potete dire a me? No, devo parlare con lei. Giovanotto, io voglio esservi amica. Signori, sentite, voi siete molto buona e mi siete pure molto simpatica. Ma non è con voi che ce l'ho, ma con vostro padre. Oh, perché, povero papà. Ehi, povero papà. Una volta erano i nostri spiantati che sposavano le ricche americane. Oggi sono i ricchi americani che sposano le nostre spiantate. Il risultato è lo stesso. Ormai dovete mettervi l'animo in pace. Non credo che ci riuscirò. Beh, anzi, vorrei chiedervi un favore. So che durante la festa Salomè indosserà per l'ultima volta i suoi abiti da scugnizza. Ebbene, vorrei indossarne uno anch'io. Potreste procurarmelo? Certo, e vi starebbe pure molto bene. Siete galante. No, sono pescatore, signorina. No, volevo dire che sapete fare i complimenti. E nessuno se n'è mai accorto. Nemmeno Salomè? Quella poi ve la raccomando, sapete?
ormai. Eppure tutto nel cor si cancella, ma il proprio paese chi mai può scordar? Nessuna cosa ci pare più bella, più santa par. Chi vincerà la Maria di suo ciel o dell'o? Solo nel cuore misteri che cose speri passano me. Sogno ancor, sogno ancor. Bianca la casetta che all'alba il primo sol potesse accarezzar un piccolo giardino, le reti, una barchetta e un mandolino, il canto per accompagnar, il canto mio che le dirà: ti voglio bene, son fiori le catene, se v'è felicità, ma tace il canto già. Scompar la visione, sentite un singhiozzo a buia la canzone, ma tace il canto e me la di già scompar la visione, sentite un singhiozzo a buia la.
Buonasera, buonasera, è già cominciata la festa. Va bene adesso. Oh, okay. Buonasera, avvocato. Buonasera, buonasera. Ma la festa è cominciata? Appena adesso, avvocato. Grazie, grazie. Collega amabilissimo. Oui, oui, avvocato illustre. Ho proprio tanto piacere di incontrarvi, avvocato. Avete una faccia che incanta. No, non mi posso lamentare. Però anche voi mi sembrate una vera rosa di maggio. Bontà vostra, avvocato. L'altro giorno, però, quando vi ho incontrato, mi sembravate uno poco abbacchiatiella. Avete proprio ragione, don Antò. Avevo, diciamo così, dei disturbi interiori. E perché non avete provato l'acqua di Castellammare? E che c'entra Castellammare, che c'entra? Volevo dire, dei disturbi interiori nell'interno della mia famiglia. Quando è così, scusate tanto, non mi voglio intromettere proprio. Ma voi che dite, ma voi pazziate, no? Anzi, io volevo proprio domandare un vostro parere. Dunque, dovete sapere, mia figlia... l'avvocato Grezzi, anche voi piacere, proprio tanto piacere, venite con me. Donna Concè, scusate, donna Concè, un'informazione. Hanno già servito il rinfresco. Quanto è bello, sempre lo stesso lui, tutto il rinfresco. Venite con me, vi accompagno io, sì, vi porto al buffet e vi faccio cucinare a tutte e due. Cucinare? Viene con me. Donna Grazia, tanti auguri. Grazie assai, donna Carmelina, grazie. E è fidanzata? Dicitemi, ma tu sta fidanzata? Lo volesse sapere pure io dove è andata. Ma, ehi, cameriere? Cameriere? Uè, cameriere? Dite a me? Sì, a voi. Avete visto dove è andata mia nipote? Scusate tanto, ma io non sono il cameriere. Scusate tanto. Ma vestita a quella maniera ci assomiglia assai. E voi credete, donna Carmelina, sono stonata. Tengo una capa tanto. Lo capisco. Ma sono tutta vestita alla maniera. Vediamo questa. Ehi, voi, siete camerieri? Io sono il maggiordomo, signora. Mamma mia, quanto è curioso questo. Sentite, maggiordomo, sapete dirmi dove è andata mia nipote? Non sono autorizzato a dirlo, ma so che la signorina sta preparando una sorpresa. Mamma mia, e quanto me è antipatica questa. Chissà quella, no? Che altro guaio mi sta combinando. No, speriamo di no. Donna Grazia, guardate, sta arrivando adesso. Thank you.
c'è Cipiglia rovellata, e c'è presa l'uomo. Non ti preoccupare. Ma come non ti preoccupare? Io non ho mai avuto tanta paura di te. Mamma mia, arriva qualcuno. Gesù. Aiutami a salire, vieni. Marco. Gesù, tocca a me. Lo spaventare. Vieni. Sono venuto a portarti i fiori. Come sono bello. Ma perché me l'hai portato? Perché ti voglio bene e tu non lo vuoi capire. Ormai non è più importante. Non è vero, sei ancora in tempo. Tanto lo so che non gli vuoi bene all'americano. Ormai sono fidanzata, è inutile continuare. Va via. Andarmene è una parola. Non mi muovo più di qua. Ecco. Ma sei pazzo. Sì, sono pazzo, sono scemo. Dimmi tutto quello che vuoi. Ma io non mi sposto di qua. Lo sai, non posso vivere senza di te. È troppo tardi. Prestate fede.
cosa accanto a lei verrei a far? Le gemme non vedete, qui vendi per rubor. Sì, un ladro son, un topo di prigion. Ma per star, lei vende al ballo sol, per curiosità. Ci siamo guardati, per salvar, ma io non ci casco e lottano a questa. Non voglio! Ma lascia che io t'offra in dono la mano di libertà. Napoletana, come canti tu, Napoletana, non udrò mai più, hai nella voce tutto un paradiso, il tuo sorriso, il tuo bel mar, chi può scordare? Benedetti ragazzi, perché non dirci prima che vi volevate bene? Ma chi lo sapeva, signorina?
Noi siamo cresciuti assieme senza mai lasciarci un minuto. Ci siamo sempre confidato tutto, gioie, dolori, soltati oggi, sotto solo, con la pancia piena, vuota, piuttosto vuota. E poi? E poi quando ho visto che me la portavano via, allora ho capito cosa fosse per me, ecco. Ormai dovete rassegnarvi. Salomè è fidanzata a mio padre e voi dovete essere contento della sua fortuna. Signori, se Salomè parte per l'America io mi butto a mare, ecco. Oh, accidenti, che grande amore il vostro. Voi scherzate, ma è la verità, parola mia, sapete. Vedete, se una vipera la mordesse io sarei felice, perché così potrei bermi il suo sangue. Oh, l'amore. Oh, se sci che vi assomigliasse. Mi raccomando, la bistecca me la fa un pochettino al sangue, eh? Bene, come piace a me, grazie. Bene. Buongiorno, signorina Gheri. Buongiorno. Buongiorno, signorina. Buongiorno, signorina. Buongiorno, mister Schmidt. Mi scusi, prego, se comodi, signorina. Grazie. Prego. Vengo, dunque ho ritirato il corredo per la sposa ordinatomi dal signor Dobby, sì. Avete qualcosa da dirmi? Io da dirvi? Ma, niente di particolare, signorina. Ho solo, come vedete, un appetito da lupo. Sapete com'è? Il viaggio mi ha messo veramente un appetito forte. Voi non fate altro che mangiare e poi dite di amarmi. Scusate, signorina, ma cosa c'entra il mangiare con l'amore? Morireste se io partissi per sempre? Io non so, io credo, sì. No, ecco, vedete. E berreste il mio sangue se una vipera mi mordesse? Una vipera? Sì. Ma una vipera vipera? Vipera vipera. Ma cara signorina, ma perché parlare di vipere, di cose? Io sono un poeta. Oh, e a me... che differenza fra voi e Totò? Ah! Ah, è Totò che vi ha scaldato la testa, eh? Oh, adesso ho capito. Ma cara signorina, ma si fa molto presto a diventare un mascalzone come Totò. Volete vedere come si fa a diventare un mascalzone come lui? Ecco, come... Ma siete pazzo! Il signore è servito. Salomè, buongiorno. Che cosa fai, Salomè? Eh? Aspetta Totò. Totò, tu non aspetti che Totò, ma che te ne fai di Totò, Salomè? Sono innamorata di lui, lo sapete. Ah, sì. Solo con lui la vita mi sembra bella. Adesso? Perché sei giovane. Ma poi, cara Salomè, la vita diventerà brutta. Sarà. Bimba mia, la vita vola, poco tempo hai da godere. Passa gli anni, resti sola. A che va la gioventù? Si anghiotti ancora ma i denti dove sono? L'ho chiesto ancora ma trema, siamo lenti a camminare. È volato il tempo bello in un baleno, vedi bene che l'età non risparmiò la tua beltà. Oh povera vecchietta al focolare, rimanere potrai tu, quel di non torna più. Chissà mai se ci vedremo ancor, sì o da me, chi io potrò dirti allor? Salomè,
sono bianchi ed arruffati i capelli, così belli. Salomè, la tua bocca non è più quel sorriso, il tuo viso. Se una ruga gli assolcò la tua voce modular, non può la sua canzone. Se la schiena si curvò, e che vuoi fare? Salomè, Salomè, non c'è più gioventù. Salomè, sono bianchi e ruffati i capelli, così belli. Salomè, la tua bocca non ha più quel sorriso, e il tuo viso, una ruga già solcò, la tua voce è modular, più non può la tua canzone, se la schiena si curvò, che vuoi far? Salomè, Salomè, non c'è più gioventù. Dammi qui, vecchietta, la tua mano, e camminami piano piano. Se un pochino di frufru, qualche lingolo negretto, un bijou ti prenderà come allodola lo specchio e dallo. Salomè, Salomè, non c'è più gioventù. Salomè, la vecchiaia è una brutta cosa, Salomè. Salomè, vieni con me, devo parlarti. Ma che c'è, Totò? Che hai fatto, Totò? Che c'è? Ho deciso. Prendi la tua roba e scappiamo. Scappare? Scappare come dei ladri, non voglio. Allora vuoi capire che non c'è altro mezzo? Non voglio, Totò. Nessuno deve poter dire niente di noi. Le vesti stracciate, ma l'anima sana. Ma allora lascia che io convinca quel coso, là, quel mamozio a lasciarti, no? Ma lui non cederà. Mi sento tanto infelice, Totò. Disturba? Disturba? Spero che vi spiegherete. Parla tu, Totò, digli la verità. No, e chi danno coraggio? Ebbene? Ebbene, noi potremmo inventare delle scuse, dei pretesti. Ecco, ma non vogliamo inventare niente. Non abbiamo mentito mai. Va bene, bravissimo. Ma io vorrei sapere, però, vorrei sapere. Parlate, dite qualche cosa. Vi spiegherò, ecco. Quando ho accettato di sposarvi, non mi ero accorta di amare Salomè. Neppure io me ne accorta di amare Salomè. E volevate che me ne accorgessi io? Stavamo per dircelo quando siete capitato. Ah, allora vuol dire che sono capitato male. Precisamente, sta bene. Ecco, insomma, perché mi dite tutte queste cose? Ecco, perché io vorrei sposare Salomè. Cosa? Chi volete sposare? Aiutateci! Prendeteci felici! Su, coraggio, ragazzi miei, io vi aiuterò, parlerò con Donna Grazia e accomoderò io ogni cosa. Io lascio Salomè che sposa il suo Totò. Sì. Mai e poi mai! Bella coppia! Miseria e povertà! No, Totò sposa Salomè, alla quale io assegno $1,000,000 per dote. Bravo papà! Potevi impedirmi sin dal principio di commettere questa sciocchezza, no? Non stava a me dirtelo. Aspettava piuttosto il tuo segretario. Ah, sì! Quello è un imbecille! Mi avete chiamato? Eccomi qua. Con voi poi faremo i conti. Ma signor Toby, ma sempre con me ce l'avete. Signor Toby, io devo confessarlo. Io sono venuto qui con uno scopo ben preciso. Signor Toby, io non resisto più, ve lo devo dire. Signor Toby, io oso chiedere la mano di vostra figlia. La mano di chi? La gentile mano di vostra figlia.
giovanotto, sì? Se non sparite immediatamente, invece della mano della figlia riceverete il piede del padre. Ma signor Toby, ma io... Povero Chic. Signorina Gabi, lasciate che possa fare anch'io qualcosa. Chic è un buon ragazzo e vi ama sinceramente. Ebbene, Chic, vi perdono. Sì. In fondo non mi siete del tutto antipatico. Oh, grazie. Potete sperare. Posso sperare? Signor Toby, posso sperare? Sperate. Beh, andate al diavolo. Beh, bando le malinconie. Fra un anno ci saranno le nozze degli scugnizi. Io vi ringrazio assai, Mr. Toby, e mi dispiace che abbiate perduto la partita. No, perché ho fatto felice la mia scugnizia. Quando mi metto in testa una cosa, sono un mulo. Bravo. Un mulo che ha trovato due leoni. Noi. Che cosa dicono? Dicono che sono degli animali. Dicono. Oh.